La famiglia reale è stata avvertita che secoli di schiavitù e colonialismo hanno danneggiato la Giamaica mentre il paese riflette sul suo futuro nel Commonwealth. Una coalizione di gruppi nei paesi caraibici si è unita per chiedere risarcimenti dalla Gran Bretagna per la tratta degli schiavi, chiedendo anche la rimozione della regina dalla carica di capo di Stato delle loro nazioni. I gruppi neri e indigeni in Giamaica, Belize e Bahamas stanno facendo la loro spinta dopo che il duca e la duchessa di Cambridge hanno girato i paesi la scorsa settimana. Il viaggio del principe William e Kate è stato segnato da errori di pubbliche relazioni e proteste. Alla conclusione del viaggio, i governi sia della Giamaica che del Belize hanno segnalato l'intenzione di disaccoppiarsi dalla monarchia e diventare una repubblica. All'inizio di questo mese, Emily Zobel Marshall, un'accademica la cui ricerca si concentra sulla cultura caraibica, ha espresso il suo punto di vista sul motivo per cui il rapporto tra i paesi caraibici e la monarchia ha sofferto. Ha detto a The Guardian che invece di passare all'offensiva del fascino, i reali dovrebbero facilitare la conversazione sull'indipendenza e le riparazioni. La signora Zobel Marshall ha aggiunto, abbiamo avuto secoli di schiavitù, seguiti dal colonialismo nei Caraibi. Il danno che è stato fatto economicamente e storicamente dalla Gran Bretagna è vasto e le sue eredità sono in corso. Avere ancora la regina come capo di Stato, al giorno d'oggi, è sconcertante per me. Penso che simbolicamente sia importante non far parte di quella gerarchia. Punto. È importante che i paesi caraibici siano orgogliosi di se stessi e non siano vincolati dalla Gran Bretagna. L'accademico ha anche affermato che il viaggio di William e Kate ha suggerito c'è chiaramente un'ansia nella famiglia reale per l'uscita dal Commonwealth di altri paesi di lingua inglese. La signora Zobel Marshall ha aggiunto, penso che avere la regina come capo di Stato nei Caraibi sia rinchiuso in quel modo di pensare, in quel senso di superiorità, in quella nostalgia per il passato quando la Gran Bretagna governava le onde.